Uniti contro un governo di burocrati e dunque tutti contro le banche. L'appuntamento è per sabato 7 luglio alle 19 in Piazza dei Signori e a dispetto dell'ora e del luogo non per uno spritz ma per una manifestazione, quella promossa da Giorgio Granello, in veste, tiene a precisare, non di segretario provinciale della Lega Nord bensì di sindaco di Ponzano Veneto, che chiama a raccolta i primi cittadini di tutti gli schieramenti, le associazioni di categoria, i sindacati, il mondo del volontariato, i pensionati e i giovani. Al centro del sit-in la crisi dell'economia che soffoca le imprese, ma anche i banchieri che salvano solo l'alta finanza a scapito della gente onesta. È giusto che tutti i sindaci si uniscano il più possibile per dire fermiamo questo stillicidio e vediamo di fare qualcosa di più per il nostro territorio. Nessuna distinzione di colore, sottolinea l'organizzatore, attesi amministratori del Carroccio, del PDL e del PD, data per certa la presenza della Confartigianato, invitate anche le altre organizzazioni, a tutti i partecipanti una proposta. Invitare la gente a mantenere i conti correnti e dentro in quelle banche che effettivamente danno sostegno anche economico alle aziende. In sostanza un boicottaggio delle banche che restringono il credito a beneficio degli istituti che si dimostreranno sensibili alla causa trevigiana.